Mi chiamo Bianca! Giochiamo con i giocattoli per l'acqua! Sei come una mamma? Sì! Sono come una mamma! Questa è una piscina gonfiabile! Dei secchielli giocattolo! Cosa c'è disegnato sui secchielli? Una coccinella, un pesciolino e un coniglietto! Riempiamo la piscina d'acqua! Riempiamo d'acqua i secchielli! Una cascata! Una cascata! Questa è una cascata vera! Una cascata! Una cascata! Una cascata! Anche con l'innaffiatoio possiamo versare l'acqua! Una cascata! Una cascata! Un piccolo innaffiatoio! Anche con questa si può versare l'acqua in piscina! Facciamo una cascata! Una cascata! Una cascata! Una cascata! Una cascata! Posso prendere un bicchiere? Sì, Bianca! Versamelo in testa! Va bene! Te lo verso in testa! Che bello! Bianca! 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 È un delfino! Un giocattolo per l'acqua! Guarda! L'acqua scende e fa girare la ruota! Anche con l'acqua! È un mulino d'acqua! Un mulino ad acqua giocattolo! E' un nullino ad acqua giocattolo! il delfino si è tuffato in piscina in una piscina vera si può nuotare se ti metti bene il salvagente su metti l'altra gamba e nuota metti il salvagente 3, 2, 1, va sotto i grandi possono immergersi perfetto ciao Carl nuotiamo velocissimi e adesso va sotto una piscina una piscina una piscina una piscina